Vedi si accenderla? Si Buona Muore la freccia Ok adesso direzione Passo del Sempione Tra un po' dovremmo entrare tipo in Svizzera Eh si tra un po' si Si per essere una strada che porta comunque al confine di stato dovrebbe essere un po' più bella Ormai tutte le strade fanno cagare Non tagliamo niente più l'erba pure la strada più che si asfaltano Beh qua almeno l'erba l'hanno tagliata Galleria Forrari Questo che cartello è? Ah briga ti dice il trenino che ora c'è Ma che ti sorpassa una moto adesso? Lo prendi a Iselle Qua Ah qua Poi Iselle Eh si lo prendi qua il trenino che poi arriva a Briga Perché fa tutto il Sempione E noi l'avevamo preso una volta perché stava nevicando Cioè qua pioveva quindi su nevicava era inverno Ma qua c'è già la Dogana Si Io sono dietro la moto amore Questo KTM qua Ma mi sa che non c'è nessuno qua in Dogana Ah ci sono ci sono Ci sono Ma se Ma facciamo ancora con il barquise Conta Marce è andato ancora in program Il Conta Marce è andato ancora in program Questo mi ha superato per poi stare qua davanti E sopra lo? Adesso moreno supero Amore non ti sento Che figata quella cascata qua Ma che masso lì Eh? Che masso che c'è qua A sinistra Eh Anche qua Volman Giallo Simplon è aperto Super Plus Ma che gole Mentre il mio Conta Marce è ancora in program Un altro Un altro toccato Buongiorno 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 stai inattenta su un cimo arriva già qua si ma demorita quello sicuro anche un'altra cascata bella senti già l'aria come frizzantina vabbè poi dentro nella gola così tira aria anche lì che bello sembra un canyon c'è stata una frana tutti quei sassini un canale buono alle muche le vacanze lao zucchino ma che bella ma che gira comincia a salire ecco io qua abiterei ma che bello quasi bello farà un po' freschino c'è un animale dentro nella visiera lo vedevo in galleria che continuava a muoversi apri un po' di una visiera eh l'ho aperta infatti apri la tutta l'ho fatto l'ho fatto bello eh bello eh è bellissimo ma vedi non c'è neanche la montagna tra di noi e già non si sente bene eh lo so eh si vede che magari ha perso un po' di ricezione no boh che bella chiesa sotto qua dove? qua sotto e mi sa che è questa qua la cima sono arrivati sull'everest si è la cima simple un pass ci fermiamo? eh si direi è è ma sempre quando arrivi nella macchina devi girare lascialo lì se no vieni qua giri qua davanti qua ti stai riprendendo? no no simpatico buona questa frizione, metti dentro la marcia a me piace fare i muscoli delle gambe e forse ti sei anche roto e coglioni adesso così stop ma quella statua lì in sasso fatta d'aquila ah si è vero ma non c'è il cartello passo del sempione insomma il passo è tutta una galleria praticamente hai visto le cascate che vengono giù dalla galleria? si ho visto poi da galleria mi sa che c'è una terrazza dove ci... si si? si? si poi qua c'è il limite non è che puoi andare neanche... eh? pare tanto il coglione vabbè dove è la statua di Freddie Mercury? a Montreux ma è lontana da qua? mmm no vuoi andare lì? e non vuoi farlo il colle? che ne so se fai il colle no non fai Montreux anche perchè a Montreux rimane più in alto è più lunga eh ci sono chiesto comunque hai visto com'è la gente... rispetta molto di più le regole qua vabbè acqua bastonano qua bastonano ma che bello come da noi che bello come da noi che bello come da l'ascata lì non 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 Fa male nel braccio, amore? Un pochino E meno male che non hai più il mio peso dietro Ma non è che mi cambiava Eh beh però in una discesa così lo senti Ma va Oh dao che ponte Che troia Ti cazzi Questo si che è un ponte Buon altino eh Minchia sei alto Minchia che vento anche Eh Che vento anche Sì È bella comunque le montagne, è un bel paesaggio Eh È un bel paesaggio Vabbè bello si qua Senti già l'aria come è cambiata Più calda adesso eh Un po' bene su È lungo eh comunque Come passo È lungo come passo È lungo sì Allora Allora e sono tutti belli alti come punti quella rientrenza qua serve per i camion per una via di fuga sì se no arrivano qua che non fanno più zeccare e passano fuori e noi dobbiamo uscire non dobbiamo entrare in autostrada e dov'è che è il cartello brega? ah no brega l'ho visto adesso brega brega buona sì mi dà di qua amore di qua di qua questo è una piscina comunale qua lì sotto cosa mi dà tra 700 metri di giro da sinistra? il mio a destra però ti fermo da qualche parte perché se no io così non non si può andare qui dentro ma sì no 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 Grazie a tutti.